Grazie ad Atoto renderemo il nostro camper veramente tecnologia, ma prima andiamo a installarlo sulla nostra auto. Abbiamo scelto la Toto X10 perché è l'unico modello 1DIN che si adatta perfettamente allo spazio ristretto del nostro camper. In più ci permette di collegarlo facilmente alla macchina, così possiamo provarlo e usarlo da subito. Ragazzi, ci viene fornita anche una SIM card da poter inserire in Atoto in modo tale da avere la connessione sempre disponibile e non collegarla tramite hotspot via telefono. Avendo questa soluzione qui è una cosa molto utile perché non sei dipendente dal telefono grazie a questa scheda SIM. Ma ora andiamo a metterlo da parte e prepariamoci per l'installazione. Prima di tutto estraggo il cassettino portaoggetti sotto lo stereo, poi con l'aiuto di piccoli cacciaviti faccio pressione per restaurare lo stereo e avere così libero accesso al cablaggio. Direi che è un bel passo avanti. Ora ragazzi, Atoto ci fornisce vari cavi per collegare lo stereo ad alcuni tipi di macchina. Il problema è che sulla nostra non andava bene, quindi abbiamo trovato il cavo adatto. In dotazione troverete molti accessori. In questo caso, essendo un DIN, troviamo anche un secondo alloggio da poter inserire, ma noi non lo utilizzeremo. Utilizzeremo quello originale dell'auto. Comunque, come potete vedere, che ci sono vari cavi, quindi c'è la possibilità di fare vari collegamenti per diversi tipi di auto. Però noi abbiamo dovuto ritirare un connettore che è quello adatto alla nostra auto. L'unico problema che abbiamo riscontrato è che c'erano delle alimentazioni fuori posto, nel senso che non si accendeva lo stereo, perché abbiamo già fatto dei tentativi, però grazie al multimetro abbiamo capito come impostare il cavo e come far funzionare il dispositivo. Vi facciamo anche un breve tutorial in modo da poter aiutare chi vuole eseguire autonomamente il montaggio. Potrebbe essere utile quindi a qualcuno di voi. Quindi non ci rimane adesso che installare il dispositivo con il nostro adattatore che abbiamo ordinato e vedere tutte le specifiche di Atoto. Per alimentare l'autoradio dobbiamo prima individuare 3 cavi: cavo nero, cavo giallo e cavo rosso. Il cavo nero è la massa, quindi va alla carrozzeria o al negativo. Con il multimetro troviamo un cavo che ha circa 12-14 volt, anche a quadro spento. Questo è quello che darà la corrente costante e quindi ci colleghiamo il cavo giallo. L'altro cavo si attiva solo quando giriamo il quadro, perfetto per il cavo rosso, che serve ad accendere l'autoradio solo quando siamo il veicolo. È sempre meglio controllare con il multimetro perché i colori possono cambiare da un impianto all'altro. Quindi una volta che abbiamo fatto questo collegamento, giriamo la chiave e accendiamo il motore. Come vedete Atoto si sta già accendendo. Ragazzi, dei piccoli dettagli, praticamente la mascherina non entra per veramente diciamo 2 mm. Abbiamo preso delle lime e ce le andiamo a limare su entrambi i lati. Ragazzi, dopo delle piccole limate abbiamo perfettamente inserito il supporto. Ragazzi, questo stereo lo stiamo montando adesso in macchina e non nel camper, perché cominciamo ad utilizzarlo, perché abbiamo la buona abitudine di perderci quando attiviamo il navigatore e di andare in dei posti sperduti. Quindi perché no, utilizziamolo già da subito in auto, visto che ancora camperito è da finire. Ma adesso non ci rimane che andare a montare Atoto. Dai ragazzi. Ragazzi, guardate che bello! Abbiamo una macchina ancora più tecnologica di prima. Adesso, come vedete, noi abbiamo occupato praticamente il pannello dei comandi dell'aria condizionata. Oh no, è estate, fa caldo, vogliamo l'aria condizionata qua. Più tecnologica, ci sta, dai. Basta che premi questo e tutto parte, poi premi di qua e tutto parte. Ma sto scherzando, perché in realtà noi possiamo andare a regolare lo schermo in varie posizioni. Quindi troveremo la posizione più comoda per poter utilizzare anche i comandi dell'aria condizionata. Perché estate, se era inverno ci poteva anche stare che coprivamo tutto, però lo andiamo ad utilizzare, andiamo a sistemare perché ci sono le varie regolazioni da fare. Quindi ragazzi, direi che è il momento di andare a capire le funzionalità di questo stereo e quindi proviamolo, vediamo come va. Togliamo questa pellicola perché non ci serve più, ammiriamo tutto il suo splendore. Allora ragazzi, come prima cosa bisogna collegarsi tramite rete wifi. Noi in questo momento lo stiamo facendo tramite il nostro telefono, effettuando un hotspot dal nostro telefono, perché sicuramente dobbiamo andare a collegare la SIM che ci è stata data in dotazione con Atoto e registrarci per poi andarla a inserire. Nel frattempo utilizziamo semplicemente il nostro telefono tramite un hotspot per avere tutte le funzioni di questo autoradio, avendo applicazioni che necessitano di connessione. Torniamo a schermo e vediamo le funzioni. Ragazzi, la cosa importante è controllare se ci sono degli aggiornamenti da fare in modo tale da avere l'ultima versione disponibile.
Partiamo subito da quello che salta all'occhio, il display. La Toto X10 monta un pannello QLED da 10.1 pollici con risoluzione 1280x800 e una luminosità di ben 550 nits. Tradotto in parole semplici, è bello da vedere anche sotto il sole diretto, i colori sono vividi, i contrasti ottimi e il touchscreen risponde al tocco senza impuntamenti. Dentro invece c'è tanta potenza. Snapdragon 665 octa-core, 8 GB di RAM e 128 GB di memoria interna. Non stiamo parlando di un'autoradio classica, quindi siamo a livello smartphone di fascia media. Puoi installare app da Play Store, passare da YouTube Music a Google Maps in un attimo, senza scatti o attese, e se ti serve più spazio, puoi espandere fino a 2 TB tra micro SD e USB. In breve, dimentica le radiolente impallate, qui è tutto fluido, veloce e piacevole da usare. Adesso andiamo a provare l'intelligenza artificiale di questo autoradio e vediamo come sfruttare le sue funzionalità. Ragazzi, ebbene sì, questo autoradio è munito di intelligenza artificiale. Per attivarla e collegarla al meglio, dobbiamo aprire l'applicazione Drive Chat. Basta semplicemente scannerizzare il QR code che ci viene fornito e tramite l'app connettere il nostro dispositivo in pochi secondi. Giustina, siamo riusciti a installare il Drive Chat intelligenza artificiale di questo Sì, Toto? è stato semplicissimo, proprio semplice nell'utilizzo. L'unica cosa importante è fare l'aggiornamento, collegarlo a internet, dopodiché rientrare nell'app dal telefono e scansionare il QR code ed è tutto fatto. E quindi ci troviamo adesso davanti a questa schermata dove dobbiamo impostare la parola di sveglia per questa intelligenza artificiale, giusto? Esatto, per essere sicuri nel momento in cui andiamo a guidare non c'è nessuno che può digitare sul tasto, quindi per evitare incidenti appunto, attivare una parola con la quale Drive Chat si attiverà. Impostiamo quindi la parola di sveglia per attivare l'intelligenza artificiale del nostro autoradio. Una volta fatto possiamo accedere al pannello dei comandi vocali e scoprire tutte le funzioni che possiamo controllare semplicemente con la voce. Possiamo avviare la musica, aprire il navigatore, rispondere ai messaggi e molto altro. Tra le funzioni vocali disponibili c'è anche quella che ci permette di attivare direttamente le telecamere. A proposito di telecamere, Toto ci ha fornito la telecamera anteriore e quella posteriore che dovremo installare e vediamo come configurarle. Il collegamento è semplicissimo, basta posizionare la telecamera sul parabrezza, passare il cavo che andrà collegato direttamente al nostro autoradio a Toto. Abbiamo installato la telecamera frontale, adesso andiamo a aprire lo schermo di Toto e vediamo se funziona tutto quanto. Ragazzi, come potete vedere dal mio abbigliamento è un altro giorno e oggi siamo qui con la telecamera di Toto posteriore per la retromarcia, quindi andiamo a vedere l'installazione e a collegarla al dispositivo così da utilizzarla in fase di retromarcia. Allora ragazzi, noi abbiamo questo cavo, la parte che va collegata alla telecamera posteriore ha un cavetto che è il cavetto di uscita della telecamera e un cavetto bianco. Questo cavetto andrà collegato alla lampadina di retromarcia. In fase di accensione andrà subito ad attivarsi sullo schermo l'immagine proveniente dalla telecamera posteriore. Procediamo con l'installazione e vediamo sia la qualità che l'installazione stessa. Ragazzi, andiamo a scollegare la lampadina e come potete vedere abbiamo la messa a terra e un cavo rosa. Presumo che il cavo rosa sia quello di alimentazione. Basta che noi andiamo a inserire il cavo bianco all'interno del cavo rosa per fare questo test. Ok ragazzi, la situazione è questa, noi abbiamo questo cavo che rimane e la telecamerina. Andiamo a collegarla. Andiamo a collegare il cavo che va collegato ad Toto. Ok ragazzi. Allora ragazzi, in questo caso abbiamo un problema. Noi andiamo a inserire la retromarcia. Praticamente arriva il collegamento, in qualche modo arriva un collegamento, ma non succede nulla. Quindi noi adesso dobbiamo andare a scoprire, perché abbiamo chiesto l'assistenza di Toto e ci hanno indicato una procedura da fare. Ok ragazzi, abbiamo capito, abbiamo provato la telecamera, l'abbiamo fatta funzionare in qualche modo e abbiamo capito anche i problemi. In questo caso noi abbiamo il problema che la retromarcia, la nostra retromarcia, quando si va ad accendere, non dà i 5 volt costanti che servono alla telecamera per funzionare. Quindi che succede? Lo schermo di Toto lampeggia e non ci dà l'immagine della retrocamera. Abbiamo fatto dei test, in questo momento stiamo facendo dei test su un punto, su un collegamento da 5 volt e se noi andiamo a collegare su 5 volt il cavo di Toto, appena inseriamo i 5 volt la telecamera comincia a riprendere. Quindi questo procedimento sarebbe corretto nella fase di inserimento di retromarcia. Comunque noi per attivarla basta che andiamo sull'app di retrocamera e abbiamo la nostra telecamera visibile.
Bene sì, a parte questo piccolo inconveniente legato alla centralina della nostra auto, che ricordiamolo non dipende dal prodotto, siamo davvero felici di aver collaborato con un'azienda così seria e sempre disponibile ad assisterti in caso di bisogno. Che dire, il prodotto ci sta piacendo ogni giorno di più, lo utilizziamo regolarmente e ci semplifica davvero la vita a bordo. Vi lasciamo qui sotto un codice sconto con cui potete acquistare direttamente dal sito Atoto a un prezzo davvero vantaggioso e anche su Amazon. Grazie a Toto per questa collaborazione e alla prossima. Ciao!